Attività motoria nella scuola, nel quotidiano, nelle attività di ogni giorno. Questo è l'argomento della discussione. Allora, importantissimo per quello che riguarda la nostra salute e il nostro futuro, su un piano di prevenzione, far sì che ogni persona, a partire dall'età evolutiva, possa praticare ogni giorno attività motoria. Attività motoria di varia tipologia, cioè non necessariamente quando si parla di movimento siamo portati a pensare allo sport. In realtà l'attività motoria parte dal movimento in sé, quindi dall'attività fisica, dal movimento nel quotidiano. Partiamo dalle camminate, dalle attività all'aria aperta, dalle gite in bicicletta. Questa dovrebbe essere l'obiettivo dell'attività di ogni giorno. In regione, la regione Veneto promuove un documento che si chiama Piramide dell'attività motoria. In questo documento si parla intanto di prescrizione di minimo un'ora di attività fisica al giorno, una prescrizione che vale per tutti, non solamente per i soggetti in età evolutiva, non solamente per la popolazione adulta o per la popolazione più anziana, ma un'attività che serve a tutti, perché muovendoci noi stiamo meglio, stiamo bene. Questo non lo dico solo io, chiaramente, lo dice ad esempio il premio Nobel per la medicina 2014, Edward Moser, norvegese. Lui afferma: muoversi e camminare è presupposto per l'esplorazione e l'esplorazione è presupposto per l'intelletto, per l'apprendimento, per lo sviluppo della nostra capacità di apprendimento e di comprensione. Quindi importantissimo questo aspetto di muoversi nel quotidiano. Poi altra prescrizione di questa piramide dell'attività motoria riguarda la pratica di attività strutturata 3-4 volte a settimana. Che cos'è l'attività strutturata? Chiaramente è un'attività, per esempio, basata su regole, come la pratica sportiva, ma è anche un'attività che noi possiamo strutturare, per esempio all'interno di un'organizzazione scolastica, prevedendo che 3-4 volte alla settimana gli studenti possano, in orario extracurricolare, praticare attività. Quindi fare in modo che questa attività strutturata sia veramente accessibile a tutti i ragazzi che frequentano la scuola dell'obbligo, ad esempio. Poi abbiamo la proposta ulteriore di fare almeno una volta alla settimana attività in ambiente con la famiglia, certamente sarebbe preferibile, ma comunque dare a tutti la possibilità che anche a livello organizzativo, per esempio a livello di territorio, a livello di comune, di fare delle uscite all'aria aperta, predisponendo dei percorsi ciclabili adeguati e accessibili a tutti, predisponendo percorsi pedonali, magari vicino a quelle località, a quegli ambienti naturali che sono anche un po' il fiore all'occhiello del nostro territorio, perché la regione è ricca di zone di zona all'aria aperta come questa, o parchi, oppure zone montane, zone lacustri, le zone di mare. Ogni luogo è idoneo per fare attività all'aria aperta. L'importante è che ogni giorno si pensi al movimento. Non serve a nulla rimanere seduti sul divano a sentire raccomandazioni televisive o quant'altro, ma serve soprattutto fare tesoro di queste raccomandazioni e sperimentare il movimento, perché quando noi abbiamo l'opportunità di fare attività fisica per almeno un'ora, io dico, ma poi certamente se stiamo bene e se viviamo bene questa esperienza possiamo anche protrarla, nessuno ci dice di interrompere tassativamente dopo un'ora. Comunque se facciamo questa esperienza sicuramente sappiamo farne tesoro e sicuramente avremo desiderio di riviverla e di sperimentarla ancora. Ripeto, a partire dalla scuola, ma soprattutto cercando di mantenere questo stile di vita anche in famiglia, anche in comunità e nel territorio in generale. Prendiamo come riferimento l'indagine Occhio alla Salute 2016. Questa indagine analizza la popolazione scolastica dei ragazzi di 8 anni.
Allora, il dato che emerge è che abbiamo un quarto degli studenti in questa fascia di età in eccesso ponderale e contestualmente abbiamo un 60%, prestate bene attenzione, stiamo parlando del 60%, quindi oltre la metà della popolazione scolastica di 8 anni, che non pratica alcuna attività fisica. Direi che questo è un dato allarmante e dobbiamo assolutamente intervenire. Io spero che la prossima indagine Occhio alla Salute ci permetta di raccogliere dati più favorevoli, soprattutto nell'interesse della popolazione scolastica e dei cittadini del domani, perché ricordiamoci che quando facciamo attività fisica facciamo prevenzione e questo determinerà sicuramente un vantaggio nella salute dei cittadini del Veneto di domani. Numerose sono le indagini scientifiche di carattere internazionale, ma anche nazionale, ne citiamo una, per esempio la ricercatrice italiana Caterina Pesce, che hanno dimostrato che gli studenti o comunque i ragazzi giovani che fanno attività fisica, attività motoria, che fanno sport, hanno un rendimento scolastico migliore. Sono maggiormente efficaci nell'organizzare il lavoro quotidiano, nel conciliare l'attività fisica, l'attività motoria, gli impegni sportivi con gli impegni di studio. Quindi ecco, questo è un messaggio importante, dobbiamo farne tesoro e soprattutto dobbiamo leggerlo anche in chiave di prevenzione per quello che riguarda quelle patologie emergenti quali il ritiro sociale. Pensiamo a che cosa può significare per un ragazzo scegliere di rimanere una giornata intera in casa sul divano a fare attività diciamo in video comunque, piuttosto che uscire e scegliere di avere delle relazioni vere, scegliere di fare sport con compagni, amici, in luoghi strutturati ma anche in ambiente, perché ripeto, anche un'uscita in bicicletta, in canoa, una sciata, un'attività all'aria aperta possono essere assolutamente gratificanti e di pregio per quello che riguarda la salute dei nostri ragazzi.